Si è svolta martedì 16 ottobre davanti al Tribunale di Este la mobilitazione a difesa del Tribunale, del giudice di pace e dell'Agenzia del Territorio che a Este rischiano la chiusura. Molte le autorità del territorio intervenute per esprimere la loro opinione su una serie di tagli che, a detta degli amministratori, porteranno solo un impoverimento del territorio. Siamo qui a rivendicare un diritto per i nostri cittadini di avere i servizi adeguati alle tasse che pagano e ai problemi che ci sono in questa zona, servizi di fondamentale utilità come il servizio di giustizia, quindi la sezione staccata del Tribunale, il giudice di pace e servizi importanti per i nostri professionisti come il catasto, l'agenzia del territorio, tutti servizi che verrebbero tolti a questo territorio in un modo che non condividiamo assolutamente, perché questo territorio paga allo Stato molte tasse, il comune di Este paga 42 milioni di euro all'anno in termini di IRPEF. Direi che questo ci legittima il fatto di mantenere questo territorio non solo per Este ma per tutta la bassa padovana, e qui insieme con i sindaci ci sono i professionisti, ci sono gli avvocati, ci sono gli ingegneri, i periti, i consulenti, e siamo qui in rappresentanza dei nostri cittadini perché è per loro, soprattutto per i più deboli, che chiediamo di fare in modo che questi servizi non si allontanino dal territorio e che restino qui per facilitare anche un accesso a un servizio di giustizia, cosa che non è sempre scontata e che non sarebbe scontata se li dovessimo portare a Rovigo o a Padova. Proviamo a immaginare non solamente semplici pratiche che si possono oggi svolgere presso il giudice di pace per i tecnici tutti dover raggiungere Rovigo, pertanto mezza giornata di spostamento dalle loro attività, ma il mio pensiero in modo più importante va al cittadino, la parte più debole di tutta questa filiera, che si trova a dover sopportare il costo di un trasporto, di un viaggio fatto in questo modo, con tutto quello che questo può comportare. Pensiamo anche a un momento di inquinamento, pensiamo anche a questo, non ultimo, a un trasporto, a una mobilità viaria diffusa e importante che già è poco sostenibile sulle nostre piccole strade del nostro territorio, e pensiamo ai costi veramente che il cittadino deve sopportare rispetto a tutto questo, o va lui personalmente o in carica l'avvocato, ma alla fine il costo cade proprio sulla fascia più debole. In un momento così di grande crisi, un momento dove comunque il territorio sarebbe impoverito ancora una volta di servizi importanti. Tra le voci dei sindaci intervenuti alla mobilitazione, anche quella di Gianluca Greggio, presidente della Camera degli Avvocati di Este e Monselice. La possibile chiusura di questo polo significherà un grave disagio per i cittadini e il venir meno di un polo della giustizia che tradizionalmente da sempre caratterizza questo territorio. Noi avvocati siamo preoccupati perché questo tribunale, che è stato ristrutturato di recente, che è funzionale e che è funzionale soprattutto all'interesse e al servizio che deve essere reso ai cittadini, se chiuso comporterà dei gravi problemi per i cittadini, i quali dovranno recarsi anche personalmente in caso di imputati, testimoni, volontari a giurisdizione, presso addirittura 2 tribunali, quello di Padova per alcuni comuni che attualmente sarebbero ricompresi in quella circoscrizione, e sono solo 5, e al Tribunale di Rovigo per tutti gli altri comuni che attualmente invece sono qui a Este. Il disservizio sarà molto grave soprattutto per i cittadini più deboli. Noi intendiamo più che altro far valere la nostra voce, che è quella di filtro tra i cittadini e la giustizia, e continueremo a farlo attraverso queste manifestazioni e anche attraverso dei contatti istituzionali con tutte le forze politiche che vorranno darci ascolto. Il prossimo passo sarà l'organizzazione di un incontro col prefetto da parte dei sindaci del territorio. La mobilitazione generale rappresenta un forte segnale di protesta per tentare di evitare la soppressione definitiva del Tribunale, dell'Ufficio del Giudice di Pace e dell'Agenzia del Territorio, ipotesi che ricadrà pesantemente sui cittadini di quest'area, specie sulle categorie più deboli.